ho letto una mecca buco da reddare la domina o male per la tua parte buono invece di america al posto di brasilia ho visto il verbo ho visto il verde e di pagina mezzo facisciato un po' ma cos'è tutta sta cordialità nella partenza si io non ho ancora capito però come si fa a partire ecco io ho visto come favore non è che devi premere appena fa via raccontami i tuoi segreti devi trattenere il respiro fino a quando non fa via e riuscire a premere esattamente al via no ho sbagliato il curse siamo squadre che mi prendi a svegli appunto cerchiamo di battere i terribili blu io li ho avuto come sono passato tutto il giro lungo lo so non lo so io c'è molto seguito non conosco le mappe non conosco le mappe e questo non l'ho mai fatto che stagione ci sono cose che girano io ho paura non credo che ti ripo mentali se fate che posso sapere che ne so no ma mi sta piovendo addosso scusate ho avuto qualche problema guarda come buca la difesa dei blu ma perchè c'è un blu che prende il blu? guarda un po' come va veloce ma che cazzo di getto ha preso? ha preso boh boh io ok sto andando lentissimo però il seme della vittoria ecco io lo sapevo che devo fare una cavolata mi sono infilato nel lago sei passato nel fango bravo io invece mi prendo il kers e posso davanti a web no non è vero non posso davanti a nessuno perchè sono scarso aiuto mi arriva un oggetto mi arriva una bolla mi arriva una bolla ma proprio voi l'ho evitato anch'io però se tipo arrivo da eh non si è arrivato dal tipo blu ah anzi io vado avanti io lancio la bolla rossa anche io nel dubbio nel dubbio la lancio qualcuno mi ha superato ma perchè la gente era così veloce io sto andando lentissimo non capisco perchè ma c'ho l'ho sbagliata e la bolla rossa l'ho sorpassato proprio bellamente no ho preso l'altro perchè c'era il cattivo prendi il cattivo guarda come si infila nella scia io sono stato picchiato dal mio compagno di squadra maledizione oh ma mi sta picchiando mi sta picchiando ma non puoi piccarti eh no ma nel senso non puoi lanciarti oggetti ok non mi lancio gli oggetti ma mi dà le sbagli ah però ti arrivo addosso ti viene addosso ti viene addosso chi vuole capire capisca no perchè noi acciarpano incorpore facciamo anche queste battute di dubbio gusto e non discriminiamo nessuno più o meno esatto beh no ma io ho la mia idea ho la mia idea di come non si può parlare sono cose di cui non si può parlare ahia chi è che mi sta bombardando chi è che mi prende da dietro chi è che mi prende da dietro eh oh non è bello ciò che è bello bello il mio pisello è bello il pisello di gesù anch'io e ti ciuccio tutta la scia e ti passo davanti guarda guarda lì guarda lì quanto sto andando questo non è gioco di squadra ora mi prendo pure un attacca di cares perchè su hai ma perchè rai con il mio personaggio ah no il primo è il mio posto contro l'altro non mi lo mando sto matando subito no mi ero matto l'oggetto sono un ladro un ladro un ladro un ladro ho preso l'erba bravo ma porca eva che schifo non si dicono queste cose erba buona è l'erba gatta l'erba gatta ma perchè non mi prendi gli oggetti ma dai la bolla ma l'hai lanciato tu la bolla rossa no io seguo rosberg e box così magari gli ciuccio un po' di scia ma smetti di ciucciare teca è rocca non per ciucciare ecco mi ha preso la bolla che nervoso no ti cazzo saluto grazie nuova intro spero ma non si fosse sento ah nuova intro no l'intro rimarrà nei secoli dei secoli i root di claustroide delle scelte sono sesto sto facendo caccare io sono quarto ma prima di tutto oh le bolle le mille mille bolle blu e alla fine l'ho preso lo so mi vuoi anch'io non ci vedo niente e piove amico valai ma ne sa ma perché sono tutti veloci ma lo so perché loro si vede che non hanno l'acqua ok ma mi hanno superato tutti ma io mi devo fermare di nuovo ai box eh ma dai ma pure la bolla ai box ma io li ciulo io non ci voglio basta in mezzo è settimo mamma mia è settimo mi dovrò rilassato il turbo e mi sono passato davanti proprio sull'arrivo sulla linea non è giusto al photo finish riguardano lì ma no sei quinto sei quinto ma ero settimo no son terzo perchè io sono terzo ma è stato squalificato qualcuno ah forse la nostra squadra ah è vero va squadra Quindi come va, sono i punteggi? Non lo so Non ho capito Io chiamo il mio tecnico Che forse ne sa qualcosa Che ne sa sicuramente Qualcosina più di me Io spero non si senta un casino Ma mi sono appena grattato l'orecchio Non ce ne fregava niente Penso che non fregava niente Neanche ai pochi iscritti che ci sono Ai pochi azionisti Di cui il 90% siamo noi Esatto Attenzione, super partenza Ho spaccato il controller Ma ho fatto la super partenza Succhi a ruote esperte Quando ho sbloccato la Cibman Non so cosa voglio dire Su chi ha ruote esperto però Quando vai sulla scia Io ho la macchina distrutta Non so perché Ma c'è un ufo Ma perché? Ci sono i trattori Ho la macchina demolita Io ero primo Io sono entrato in una batteria e me ho distrutto Non ho più le ruote Non ho più le ruote No, Rosberg mi ha arciulato tutto Eh, Rosberg di sporca e cione Eh, lo so Ma è un così bell'uomo Come fa una fanciulla a resistere? È una strada troppo stretta Io non riesco a dire che non sono capace a frenare Sto che non sono capace a frenare Non esiste il tasso del caldo E allora tamponiamo tamponiamo meno Ovviamente Ah, anche te, non è che Ah, Succa, è vendetta Vendetta, è una tremenda vendetta Io mi prendo tutte le scia Oh, dove crede di andare? Ahia, la smetti Mi hanno colpito tutti per colpa tua Ma la smetti, sto facendo la scelta Non sono io Ah, ok Guarda, ora arriva tutta l'acqua su di me Mi spruzza tutto Oh, guarda, la doppia bolla l'ho preso io Maia, ma la smetti Dov'è la strada? Oddio, mi sono schiantato Hai fatto bene Nel dubbio io mi sono schiantato poi Oh, che cosa fai? Mi superi Ti faccio il pollice A te Ho detto manigoldo Massa ha detto manigoldo Manigoldo Esatto Mi sono infilato nei pali Come passo tra i pali La mia macchina quanto pare è più lenta E invece io ti piove Mi ha colpito una protuberanza Del Del dinosauro Insomma, nell'erba Colpito l'ho protuberanza del dinosauro Esatto Stasera siamo in vena di squallore Di protuberanze Di protuberanze Stasera ci abbiamo lo squallore Esatto Non peraltro ci chiamiamo Charpame Quest star di stasera lo squallore Poi ci sarà lo squallore 2 Oddio, no, basta Esatto E poi ci sarà squallido Questa era proprio Mi è uscita male Suonava molto meglio nella mia testa Esatto Direi anche io Io ho la macchina distrutta Guarda come salta il trattore Madonna Sono proprio un pro Sono come Alonso, vero Ma no, la safety car però L'ho buttata io Sì, ora Come hai fatto Perché allora lo avvento anche me? Ma credo che ci colpiamo Perché io prima avevo buttato una bolla rossa Ho colpito il nostro compagno Ma allora non funziona come Mario Kart Direi di no Funzionano solo i soldi Questa cosa Credo a me sembrava lo beccato Che inquolato Il video confermerà tutto No, facciamo la prova, la prova, la moviola in campo Esatto No, sbagliato tasto Sì, ho detto che ho causato la pioggia Cioè, l'ho usata io, ma non lo so Non posso averlo usato su me stesso Eh, bo Ma dai Io adesso ce l'ho io Mi è attaccato la pioggia Ma è l'ultimo giro Una malattia gravissima Ma dai Ma mi sta superando tutti però Anche a me Ho pure sbagliato strada di nuovo Ma non può sbagliare strada così Però gli lancio la bolla rossa Eccolo lì Passa al comando Io prendo gli oggetti ma non me li prende Guardalo lì, guardalo lì Come passa tra i pali Attenzione Si avvia grandi passi verso il dinosauro Passa tutto Io sono clamorosamente un fuoriclasse Un top player Guarda, mi fanno pure fuochi d'artificio Sto bastardo di Charles Peake mi sta lanciando tutto ma io vengo lo stesso perché sono troppo forte Troppo forte Non so cosa sia successo Il vostro presidente è troppo troppo più forte di tutti gli altri e mi dispiace Non lo so, nel primo video avrei da dire, da ridire qualcosa Ho capito perché vuoi farlo sparire il primo video È la fortuna del principiante Non da tutto bene No, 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 ho capito perché vuoi farlo sparire il primo video La Marustia seconda è proprio... Minghe Marustia Ah, però stiamo vincendo un casino Abbiamo 63 punti Buono Ah no, abbiamo vinto un casino Che sguardo Ci fa l'occhiolino Qua c'è proprio... Attenzione, vediamo cosa fai te Oh, dice ci penso io e fa la mitragliatrice Le pistole Le pistole Che neanche batti stuta Il pistola tutto Ma ancora? Ma basta, l'ho già fatto Un bacino No, il balletto Ma il balletto La madonna Sulla testa Ok Eccomi là Che esulto Che esulto